esistono baci infelici esistono baci infelici quando cala il nulla nei campi circolari manioca mentre le carezze voci di vivo vetro incenso e credo che a volte le tue richieste siano sciocche e m'accorgo spesso quanto le mie opinioni paiano stupide cioè non siamo che due scemi mia cara e l'amore è cosa così celeste bravo l'orizzo grazie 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 a tutti